Certo che anche i fiori hanno una faccia, guarda quelle viole del pensiero, non ti sembrano buffe. Appena finisco il tuo ritratto le voglio dipingere. In fondo non mi dispiace di aver vissuto con gli occhi aperti sul mondo, me lo sono goduto per l'eternità. Ma certo le donne che verranno conquisteranno a poco a poco i loro diritti, non di femmine mascolinizzate. Ma di libere e coscienti pensatrici. E allora le donne come me saranno comuni, forse, c'è... Allora... Allora... Dimmi che noi passeggeremo un giorno in automobili. Io a te, Gabriele, è una bella balia per la nuova sorellina. Non mi vorrei mica dire che lo vuoi lasciare da solo. Si chiamerà Ludovica. L'automobile sarà della Fiat. Più che coerente direi sincera. Sincera e libera. Mi sono messa la vita sulle spalle e ho cercato di viverla con tutti senza paura. Sincera mi piace. Un'artista sincera. Un'artista sincera.